Vi presentiamo l'allenatore dell'anno 18 del Gimigliano, il presidente L. Buonasera, sono felice di essere qui al Gimigliano insieme a tutti voi. Vedo cosa posso fare, credo di arrivare nei primi tre, ma vediamo dai. Credo di vincere tutte le partite anche se è possibile, ma ma vediamo cosa si può fare. Arrivederci, arrivederci. Presidente, posso andare al bambino? Eh papà, però non mi avrà maticato. No, no, pipì, pipì, pipì. Eh papà, eh papà. Presidente, chi è questa puzza? Eh non mi abbagno. Eh, andate a controllare. No, la cacca è nasce, ma rocchina è merda. Vieni pigiola, ma vieni pigiola. Guarda tu che mi combina la mia sfidiole grande puttana. Ma che cazzo faccia di stavo canna a nebbia? Che mi dava cent'anni che è in subbarata che arriva a stai tu mamma con sonno. Ma vedi tu che cazzo è che è puttana, ma guarda. Ma no, ma non lo sto facendo, sì sì, proprio non lo sto facendo. Presidente, guardatevi su te, rocchina. Vedemi eh. Aia la madonna a me. Presidente, la nuvegia, fa stavo parlo. Ma ma figurati se voglio pagare te te. Non è che scema, è la stessa società a me. Ma è un pazzottino a me, mamma mia come paga. E allora siamo scemi, capire capire francese. Ma ti dissi che non voglio pagare te, però come paga? E' ma buono, andiamo d'accordo, gioco. Presidente, trovavi un sponsor per Gimia. E' qui, è qui, è qui. Denimo. E' qua su Denimo, ma. Denimo, l'upe di Salvatore. Oh, non ti piaccio per confidenza. Ma chiami Denimo, non mi ha mai, ma come ti permetti? Eh, perché? Ma vedi tu sei figliolo, ma tutti stupidi. Ma guarda, tu sei massa e trasto nel gioco. Presidente, ma per prendere la palla di spagna, come devo fare? Eh, che mi fai tu? Eh, ma pigliare la stecca, ma t'atene in te le mani. Ma vedi diamantini, 25, 35, ma fai attraversata? Hai sa fare attraversata? No. Eh, no, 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 non è che io sono cazzo. Cioè, non sono capito, cazzo. Se la panchina è buona, tutto si poneciera. Eh, guarda tu, tutti scemi. Allora, questo è panchina. Io sono come io, come? E come volete mai al campo? Aveva fare la super astuta su qualche fascia. Ma fuggimmo in continuazione. Eh, ecco perché al pallone ci vuoi furbettare. Furbizio? No, furbettare. Furbizio. Oh, ma che stai dicendo? Che avevi i primi atti alla scuola? Ti dice che ci vuoi furbettare. Eh, lo so, avete 68 anni. Eh, ma si dice furbettare. Tu dici. Ah, ah. Ti dice che si dice furbettare. E tu mi dici furbettare. E tu mi dici furbettare. Ma furbettare punto e basta. Ah. Guardatevi il suo tiro. E io la madonna. Che via da cazzo mi andassi alla piccara. Ma guarda. E fa piglio il pallone. Che ne dà prima squadra, eh. E va piglio. Veloce. Scattare. Scattare. Vari via op. Opa. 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 No. Ma non vi mettona. O' telefone è. O telefone. O telefone è! Mouthamma vede dBb€? Ma dovevamma vede. Ma guarda tu, sei figlia botana, mi fondevo il cervello, ormai non prendo più, non ho ragione, non so che cosa fare. No, no, no. Ora ci chiamiamo il presidente. Pronto? Presidente! Dime, dime, così, così. Sono gravati. Oh, no, no, a posto, ma mi metti anche una ciascola. Eh, a proposito del presidente, oggi non posso venire al governo, devo andare... E che perché senti? Eh, devo andare a Crotone. Eh, ma che va a fare Crotone? Eh, devo andare allo matrimonio. Sei allo matrimonio e ti porti in prima squadra e non puoi manci vedere. Ti porti un talone del 18 e ne sei lo primo tempo che ti do l'ho di nocchio. Ma comunque cazzo ragione. Ma io non lo so, ma guarda tu sei grande figlia botana. Vabbè, allora non vengo più. Eh, non venire, ti licenzo, ti licenzo, non mi vieni più. Perché i miei piedi qualcuno mi danno fratelli. Tu sei malato, sei malato. Eh, come mi permettete? No, tu sei malato, basta. Tu, ma ti fanno a vista. Mi manda a mamma da sola a giochi, ma mi dici canabè. Ma che sta facendo? Ma tu ti rendi conto? Eh, non lo so. Ho bisogno, ho bisogno, ho bisogno, ho bisogno 68 anni e poco. Lo che nascevi prima di te? Ma guarda tu. Eh, vabbè, non voglio matrimonio più. Non voglio matrimonio più. Non voglio matrimonio. Eh, ciao, ciao. Vaffanculo stile sta fanno, che non si piace. Ma...